Il mio cervello mi fa gli sgambetti, mi uccide da dietro all'angolo, crea corde su cui devo camminare. Il mio cervello sputa sentenze, edifica labirinti, si autoproclama a Dio oggi, cosa insulsa domani. Il mio cervello mi fa linguacce, mi accoltella le leni, impicca i miei umori, decide il da farsi, progetta suicidi. Il mio cervello ha un altro cervello dentro che gli suggerisce malinconia e paranoia. Il mio cervello si fuma le mie speranze e creatrifico la mia coscienza. Il mio cervello è un pregio che non posso accettare, è la bondata che mi fa soffrire. E' un'aquila cieca, è un disegno infinito. E' un'aquila cieca, è un'aquila cieca.